Mi fai vedere se si vede da qui l'accampamento, ma non c'è verso Ma che c'è tutti gli alberi coperti, non è me da dire l'abbiamo trovato mentre provano a cecchinare Per me le tene su non l'hanno vista perché sono di me e di notte non si vede un cazzo Si vede non può Sono morto Madonna ste scale di merda, santo dio Ma come sei morto? Scendendo le scale Ti venga a prendere in macchina o vado a prenderti la roba? Eh, vai a prendermi la roba, vai in me Però non era qui No, l'hanno levata la ruota non c'è più Era qui a questa casina io potrei L'hanno levata Cosa l'aveva presa? Si, nel senso, l'hanno levata a chi è passata No, potrebbe essere anche disponibile Cioè ci vuole un po' ho visto però Oh cazzo in paletti Due settimane c'era il tutto Tutto Qualcuno ci si era schiantato col suo mezzo Eh, però manca poi ci si schiantava anche noi Cazzo Cos'era quello lì? Ho visto due cose per te? Sto mettendo lo zoom Ah si, sono scato le munizioni, fermiamoci Mi sa tanto di ambush No, mi sa tanto di gente che fa duping Ci sono degli stivali ruined Che cazzo? Se vai super veloce Il server lo vede e tu sta andando su... Oh, fermo, fermo! Duper! Fermo, esci e premi S Ah no, prima fermati Ma lì hanno fatto duping Che dici eh? Porca puttana Fermi S Fermati del tutto Che ci se ne fate tutte queste ammunition Bozzo Madonna ma e poi Fino indietro a Matte Gli piacciono tanto Ma poi Ma chissà da quanto tempo ci sono Sono persistenti queste cose Ma poi secondo me L'hanno messo qui per rompere il cazzo a chi passa in macchina Ma se... Nelly l'hai schivato tutto scusa? No, ci sono passato sotto ma non mi è successo niente Ok Ah, ecco qua Quattro carni Ma com'è che avevi già riempito tutta la macchina? Con l'amfibia poi Ma stiamo scherzando Avevamo un caricatore Ma per favore Aspetta eh ci metti tanto a fermi Dani basta vai a giocare a Skyrim Porco Giuda Aspetta sto mettendo la pelle Ci metto la Deer Stick dentro la pentola Io lascio anche sta anti-stub L'amfibia sta bene qui tra le piante Esastine Proprio perchè è amfibia Cosa c'entra? Magari dovrebbe stabbare l'acqua No, l'amfibia sta entrando Aspetta eh Le stelle sono fatte a cazzo di canon o no? No no, sono giuste a stelle Si Con le stazioni Con le stazioni Sono fatte giuste? Oh guarda Madonna non c'è maggiore Sopra di noi Che caro, guarda No, questa è quella minima Scusamela So che cazzo stai guardando Lo vedi? No, poi c'ho la gamma talmente alta che vedo le nuvole che non ci sono No, ho cazzo Che cazzo è successo? Che cazzo è successo? Sono un assassino, mi ce l'ho nell'ombra Ma che cazzo Mi hai visto lo sovare Eccolo, allora, ragazzi Grazie, dove sei? Avevi presente l'insegna? La paguidami Sulla sinistra, praticamente, sotto quella specie di bocciolo giallo È lì, è proprio lì Aspetta, domanda Provo io con la longhorn Oh, sai che ti sei spostato, Dani? Sì, sì, Dani Provo con la longhorn Dai fermo, pazzo Ma dov'è? Non ho capito È al palazzo, è quello con la scritta Non ho capito Un po' in più distante Oh, ragazzi, ce n'è uno, l'ho uccido È di spalle, è di spalle È qui di spalle e sta guardando con il binocolo Ora io sono io No, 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 c'hai Dani, dici dove venire, intanto Allo zaino tortiglia Allo zaino tortiglia, venite nel bosco Ciao, Mosin Vengo su nel bosco? È morto, sì Ah, ah, cazzo È uno, c'è uno qua Ragazzi, se quello lo eliminiamo C'è il jackpot dell'SVD Qua ci sono i corpi Qua ci sono i corpi Dani, per me sei sparito Vorrei avesse fatto hide body Ah no, ecco, qui c'è il mio corpo Non c'è l'altro però Ok, prendi tutta la tua roba Sì, è il mio Io rimango qua su a copertura Oh, ma non ho lasciato anche Winchester Ah, mi sparano, mi sparano Ho sentito, torna su, torna su Ho recuperato il Winchester Mamma mia È il fresh? Oh È una respon Oh, ragazzi Ho eliminato uno con l'M4 L'ho visto, l'ho visto Aveva l'M4 L'M4? Non so, mi sembrava essere l'M4 in mano L'ho visto, l'ho visto Gli sparo, eh Un attimo Uno l'ho eliminato Mi faceva i fresh Preso Morto Ragazzi Mi riprendete Le Winchester Dani, stai calmo Porca miseria Dobbiamo esaminare la situazione Prima di buttarsi così allo sbaraglio Porco Giuda Riprendetemi Calmo Dov'è che sei, Dani? Dio dove si Oh Sì A me è lo sparato Viapo, vai via, vai via Spostati da lì Io favo una corsa Vedo se riesco a pillare qualcosa A quello lì, eh Occhio copritemi, eh Oh, ma è una penna quella Eh, sto sparando lo sveplo No, Dani ha fatto hidebody Madonna mia No, com'è possibile abbia fatto su di me hidebody No, è perché Lui ha fatto hidebody Ah, io no Quindi su di me può ancora cercare Eh, sì, ho fatto hidebody Che figlio di situazione Ma chi aveva, non c'è come arte? Ah no, aveva l'M4 Ha visto? Però non glielo posso prendere Dani, non posso fare Vio nemmeno su di te Aia, mi sparano Non c'eva tre Ma in due anche? Dai, ma che cagata sta roba dell'hidebody Oppure non blaze Ma sicuro non ci Forse è quella la security patch Dovevamo fare Se volevi andare a vedere voi, ragazzi Ma Ci sono due corpi Dani ha ammazzato uno E poi ce n'è un altro ancora Vado a vedere Comunque Non ci è sicuro che l'M4 Non lo puoi prendere Anche che tipo Mi sono avvicinato Con l'inventare aperto Ma non posso fare niente Eh, forse perché sono slidati Eh, Dani Che cambia Però non sape, il mio lo potevi No, non posso prendere niente Ho provato su entrambi i cadaveri Non c'è view content A nessuno di due Ma non ti dà l'opzione? No Sì, ma chi è quello stronzo di merda Che continua a sparare? È uno di loro C'è la stupenda Sì, sì, è lui che spara È lui, l'ho visto Ma voi non avete un cecchino Qualcosa No Sono Ma sono anche in due Su quella torre Non ce n'è solo uno Quindi io direi Che se si deve fuggire Buttiamoci su Oh, io andrei anche sotto Ma salire le scale è impossibile Quasi Quasi, sì Ma riescono a guardare giusto? Sì, possono guardare tanto giù E il fatto è che tu non puoi guardare per bene su Ok, io non ho visuale da qui sotto Non vedo quasi niente Io trovo Cerco la qua per te Eccolo, lo vedo In teoria gli potrei anche sparare Aspetta Cioè, se lo mino da qui Le fa la heal sicura Allora, falla Shottato, morto Vai Allora, sto salendo io Ma quale sei per sé? Ecco Ne è il tuo Ne è il tuo Ok, non ti vedo Quello che vedi salire con la maglietta nera Cappellino nero Corrobar e blazer Eh, però io Oh, si è alzato uno Occhio, occhio Oh, cazzo, è qui, è qui, è qui Cazzo, ma È vivo, è vivo, è vivo Era inconscio, poiché Ok, lui mi dice Cam, cam Come ci sono Lui mi sta dicendo Cam, cam Vai, vai Dani, Dani, aspetta, Dani, aspetta Sì, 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 io non Aspettami Tiro fuori il mio P5 Come here, you coward Che sta sparando Ci siamo sparati noi due Non mi ha preso che non so quanto Neri dall'altro lago Neri dall'altro lago Non c'ho l'MP5 bindato Neri, non importa Dove è lui? Questo sta cercando di sca... Neri sta salendo, sta salendo Neri, Neri, Neri Spara, gli spara Grande Io non posso sparare perché quello mi sta mirando Vai, gli spara Dov'è, dov'è, dov'è È dentro la casettina È di ferro, Yau Sorry, man No, no, sta all'angolo nella porta È l'angolo nella porta Oh, guarda, aspetta Gli guardo, gli guardo il nome Gli guardo il nome No, aspetta Hidebody Si è chiuso dentro DZ4A DZ4A Matte, ma quelli due che avevi visto Che altezza della città erano rispetto... Ah, la piazza è molto armata Sono quelli che ho visto io Siamo... Siamo in tre Uno è armato e uno è nudo Eh, i colpi venivano più o meno da lì Ti vedo, ti vedo Ti vedo... Sei dietro quelle case o la porta blu? Sì, sì, sì Ok, li vedo Uno è nudo e l'altro c'è al Mosin Io vedo il flerge, ragazzi Oh, c'è uno che sta scendendo Sì, lo vedo Dove? Sta scendendo Sta scendendo alle scale Le scalappioli? Sì Vai, l'avete fatto fuori, sto salendo Era lui, eh? Siete che sali? Ok Oh, mi hanno preso Mi hanno sparato dalla gruppa o meno A me mi fa un cazzario, il mio personaggio E' andato inconscio, è andato e si è addormentato sulla cazzo di scala Guardi, morti Sto troio mi stai inseguendo Torna verso di qua Avvicinati Non saluto Giaopo, tienimi d'occhio a me più che altro Guarda se mi sparano Che clappo dove sei? Ah, ho fatto la cazzata dell'anno Mi sono messo a ruotare Tu dove stai nuotando? Ecco Giaopo mi hai sparato a te Sto scherzando? Sono inconscio Mi hanno sparato più o meno dal tuo edificio Eh, sono messo sotto di me Perché io l'ho sentito parecchio bene Sono inconscio Probabilmente ne hai Sono morto E io speravo di no Oh mio Dio Sei caduto? Sono volato di sotto No, serio? Serio Ma come cazzo fa? Dove sei? Ti voglio prendere la roba Sei da un bestemmio, guarda Queste rotole per te Ma come sono sdraiato Dai, Giaopo Ma sei serio? Dio No, non mi direi se cadono sul tetto No, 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 sono sotto Sono sotto nel giardinetto Dove sei sdraiato? Oh, più titta Sul tetto davanti No, no, questi sono stracosati bene Dove fanno? Dove sei? Ti sa che qualcuno sta un'altra Tipo un shot Lui o te? Io lui Vai, ti sto No, no, non mi direi se No, non mi direi se